Beh, che si vada ad adempiere a un impegno che è quello di rispondere a 2.328.000 veneti che per il 60% degli aventi diritto al voto hanno votato sì all'autonomia. Questo è un progetto non della politica, ma un progetto di un popolo, è stato sostenuto peraltro compiutamente e pubblicamente dalle due forze di governo che oggi governano l'Italia, quindi dalla Lega e dai 5 Stelle. Penso che ci siano tutti i presupposti perché venga risolto il problema e si dia assolutamente corso alla richiesta del Veneto, della Lombardia e dell'Emilia Romagna. Sottolineo il Veneto perché ci riguarda da vicino, ma sottolineo anche il Veneto perché è la prima regione che ha già completato l'iter. Nella proposta concordata, in linea con la legge, perfettamente rispettosa della Costituzione, che è sul tavolo del Presidente del Consiglio dal 2 ottobre scorso, si chiedono le 23 materie, come sempre detto, a gran voce dal Veneto, e si chiede l'applicazione in toto dell'autonomia, quell'autonomia che è prevista dalla Costituzione.